Grotta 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 Dolce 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 Fallimento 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 Amaro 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 Polpo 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 Cerchio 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 Paradiso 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 Machina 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 Contro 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 Strano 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 Dolce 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 Cerro Cerchio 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 Paradiso Cerchio macchina contro strano strano saldi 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 disco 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 coca cola coca cola coca cola coca cola pensare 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 fiducia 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 scacchi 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 francese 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 regalo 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 copia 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 impaurito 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 Saldi Saldi Disco Disco Coca-Cola Coca-Cola Pensare Fiducia Fiducia Scacchi Scacchi Francese Regalo Regalo Copia Copia Impaurito Impaurito Condividere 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 Figro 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 Stanco Stanco A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Erba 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 Delizioso Delizioso Vincitore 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 Scegliere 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 Silenzioso Scegliere ências Passatempo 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 Figro Stanco A buon mercato Erba Delizioso Vincitore Vincitore Scegliere Scegliere Silenzioso Silenzioso Passatempo Passatempo Apprezzare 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 Pilota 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 Quotidiano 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 Meravigliarsi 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 Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Con tanti Con tanti Con tanti Raccogliere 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 Dormire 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 Momento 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 Apprezzare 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 Pilota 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 Quotidiano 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 Meravigliarsi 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 Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Ritorno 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 Contanti Raccogliere Dormire Momento Momento Fretta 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 Programma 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 Pettine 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 Salvare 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 Movimento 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 Forma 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 Mercato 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 Stagno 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 Secondo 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 Disegnare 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 Fretta Fretta Programma Programma Pettine Pettine Salvare Movimento Forma Mercato Stagno Stagno Secondo Secondo Disegnare Disegnare Soffio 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 Serratura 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 Stupido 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 LINGUA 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 FAMOSO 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 Sopra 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 POTEVA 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 TAXI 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 GENERA GENERALE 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 FAZZOLETTO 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 SOFFIO SUFFIO Serratura Serratura Stupido Stupido Lingua Lingua Famoso Famoso Sopra Sopra Poteva Taxi Generale Generale Fazzoletto Fazzoletto Magnete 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 Frustrare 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 Natale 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 Pazzo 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 Linguaggio Linguaggio Questo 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 signific Significare Significere Significare Significare Raccontare Odiare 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 Odiare. Martello. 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 Magnete. Magnete. Frustrare. Frustrare. Natale. Natale. Pazzo. Pazzo. Linguaggio. Linguaggio. Questo. Questo. Significare. Significare. Raccontare. Raccontare. Odiare. Odiare. Martello. Martello. Trascorrere. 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 Diligente. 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 Chiaramente. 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 Starnuto. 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 Posare. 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 Smussato. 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 Classe. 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 Qualcosa. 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 Esprimere. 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 Scienza. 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 Trascorrere. Trascorrere. Diligente. Diligente. Chiaramente. Chiaramente. Starnuto. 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 Posare. Posare. Smussato. Smussato. Classe. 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 Qualcosa. Qualcosa. Esprimere. Esprimere. Scienza. Scienza. Certo. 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 Cartello. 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 Volere. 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 Capace. Capace. Capace Capace Persona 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 Popolare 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 Intelligente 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 Patata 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 Seguire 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 Olio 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 Certo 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 Cartello Cartello Volere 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 Capace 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 Po Persona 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 Genito Oppure Assessi Personal Intelligente Patata Seguire Olio Meglio Maniglia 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 Di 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 Eccitare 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 Museo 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 Cittadina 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 Dividere Dividere Insieme Insieme Proprio Morto Morto Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Male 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 Incidente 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 Lacrima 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 Da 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 Bene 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 Ingegnare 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 Pezzo. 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 Immagine. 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 METALLO. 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 MAL DI STOMACO. MAL DI STOMACO. MALE. INCIDENTE. INCIDENTE. LACRIMA. LACRIMA. DA. DA. BENE. BENE. INGEGNERE. INGEGNERE. PEZZO. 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 IMMAGINE. IMMAGINE. METALLO. METALLO. ABITUDINE. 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 NERVOSO. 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 STAZIONE. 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 FAVORIO. FABORIO. FAVORIO. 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 SESTO. sesto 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 conservare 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 appartenere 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 calma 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 progettista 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 corona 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 usa abitudine abitudine nervoso nervoso Stazione Stazione Favore Favore Sesto Sesto Conservare Appartenere Appartenere Calma Calma Progettista Progettista Corona Corona Prestare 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 Bagno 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 Un altro Un altro Un altro Un altro Un altro vicino di casa vicino di casa vicino di casa vicino di casa elicottero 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 dimenticare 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 colla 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 moderno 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 pulito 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 pesante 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 prestare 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 bagno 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 un altro un altro vicino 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 di casa elicottero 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 dimenticare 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 colla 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 cuore lacet guри all'altro Ancora. Vario. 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 Incontro. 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 Fissare. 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 Sposare. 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 Citare. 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 crescere avventura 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 portare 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 di fronte di fronte ancora ancora vario vario incontro incontro fissare fissare sposare sposare citare citare crescere crescere avventura avventura portare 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 buio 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 celebrare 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 marmellata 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 deve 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 potre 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 potrebbe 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 sembrare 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 per favore per favore per favore per favore credere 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 pellacanestro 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 caro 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 deve potrebbe potrebbe sembrare sembrare per favore per favore credere pellacanestro pellacanestro caro caro luminosa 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 rispetto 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 mensola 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 loro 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 abbraccio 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 strisciare straniero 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 maniera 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 primo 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 quale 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 luminosa luminosa rispetto rispetto mensola mensola loro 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 abbraccio abbraccio strisciare strisciare straniero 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 primo primo quale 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 aderire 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 quale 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 l'uomo scogliatto scogliattolo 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 ottenere grado grado dovere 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 pericoloso pericoloso giungla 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 entrata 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 aderire aderire leggere leggere di chi di chi scogliattolo scogliattolo ottenere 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 grado grado o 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 entrata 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 o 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 Noi Genere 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Cinese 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 Mente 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 Vela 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 SENZA FILM FILM PERMETTERE PERMETTERE PREFERITO NOI NOI GENERE GENERE AL DI FUORI CINESE MENTE MENTE VELA VELA SENZA SENZA PURE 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 SVEGLIO SVEGLIO ATTENTO ATTENTO VIDA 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 I SOLDI I SOLDI I SOLDI I SOLDI PALESTRA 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 GIA GIAPONESE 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 NOIOSO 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 CONGRATULAZIONE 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 Ordine. Ordine. Pure. Pure. Sveglio. Sveglio. Attento. Attento. Vita. Vita. I soldi. I soldi. Palestra. Palestra. Giapponese. Giapponese. Noioso. Noioso. Congratulazione. Congratulazione. Ordine. Ordine. Mai. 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 Globo. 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 Hanke. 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 Pacco. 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 Bolo. Bola. Bombo. Bola. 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 Viaggio Capitale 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 Introdurre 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 Continua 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Mai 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 Globo Globo Hanke Anche Pacco Pacco Bolla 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 Viaggio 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 Capitale Capitale Piaggio Moderna Logo Super Negri Escolare Um Un prendere scambio scambio fra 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 insetto insetto corto corto se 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 desiderio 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 soleggiato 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 nulla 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 servire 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 prendere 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 scambio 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 insetto insetto corto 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 se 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 desiderio desiderio su mi cuicero di Nulla. Servire. Servire. Perdona. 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 Niente. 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 Tirare. Tirare. Tirare Tirare Trane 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Ristabilire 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 Insegnare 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 Storia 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 Cura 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 Capitano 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 Perdono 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 Niente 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 Tirare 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 Trane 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 adelante Ristabilire Ristabigli Ristabigli Insegnare Insegnare Storia Storia Cura Cura Capitano Capitano Cartone Animato Oceano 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 Spingere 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 Mossa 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 Riparazione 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 Nessuno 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 Vista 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 Settimo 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 Liscio Guida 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 Settimo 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 Dottor Cosa Settimo Mossa Riparazione Riparazione Nessuno Nessuno Vista Vista Settimo Settimo Liscio Liscio Guida Guida Sangue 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 Perdonare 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 Ombrello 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 Giro Sacco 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 Sabia Sacco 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 Lavoro Rotolo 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 Perdere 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 Spiaggia Spiagge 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 Sangue Sangue Perdonare Perdonare Ombrello Ombrello Giro Giro Sacco Sacco Sabbia Sabbia Lavoro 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 Rotolo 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 Perdere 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 Spiaggia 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 Mostrare Molmana Moscare Mostrare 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 Accedere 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 Piatto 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 Marzo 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 Corsa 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 Guadagno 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 Mezzo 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 Roccia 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 Ignorare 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 Pratica Mostrare Mostrare Accedere Accedere Piatto Piatto Marzo Marzo Corsa Corsa Guadagno Guadagno Mezzo Mezzo Roccia Roccia Ignorare Ignorare Pratica Pratica Diffusione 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 Creare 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 Spiegare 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 Università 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 cioccolato altro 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 costa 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 comico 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 creare creare spiegare spiegare università università intelligente intelligente cioccolato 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 altro altro costa costa comico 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 isola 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito maldi denti mal di denti mal di denti mal di denti bisogno spazio villaggio miracolo miracolo gettare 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 scalata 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 isola isola prendere in prestito prendere in prestito mal di denti mal di denti bisogno bisogno spazio spazio villaggio villaggio miracolo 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 camp campo campo gettare gettare scalata scalata discorso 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 scusarsi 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 premio circo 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 carota circo critica circo Soggetto. Solo. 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 Guaio. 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 Oh. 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 Lagro. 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 Discorso. Discorso. Scusarsi. Scusarsi. Premio. Premio. Circo. Circo. Così. Così. Soggetto. Soggetto. Solo. Solo. Guaio. Cuo. Guaio. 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 O. O. Lago. Lagro. Lago. Ambulanza. Ambulanza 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 Pace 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 Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Angelo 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 Difficile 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 Aspettarsi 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 Drogeria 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 data chiodo chiodo dito dito ambulanza ambulanza pace pace ufficio postale ufficio postale angelo angelo difficile difficile aspettarsi aspettarsi drogheria drogheria data data chiodo chiodo dito dito in giro in giro in giro in giro grazie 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 parecchi box box auto box auto box velocemente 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 Ogni Castello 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 Diplomato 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 Vero? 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 Durante Durante In giro In giro Graffiare Graffiare Parecchi Parecchi Box auto Box auto Velocemente Velocemente Ogni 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 Castello Castello Diplomato Diplomato Vero Vero? Vero Guarda roba Guarda roba Guarda roba Guarda roba Primestre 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 Appena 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 Importante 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 Onesto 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 Paio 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 Sentire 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 Colpa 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 Causa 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 Una volta Una volta Una volta Guarbaroba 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 Trimestre Trimestre trabalho Appena Apparently Appena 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 E branches Portante. Onesto. Onesto. Paio. Paio. Sentire. Sentire. Colpa. Colpa. Causa. Causa. Una volta. Una volta. Rosa. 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 Tradizionale. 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 Pavimento. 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 sedersi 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 rompere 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 tosse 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 attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale rifiuto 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 ragno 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 discutere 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 rosa rosa tradizionale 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 pavimento pavimento sedersi sedersi o rompere o rompere o rompere tosse tosse attraversamento pedonale attraversamento attraversamento pedonale Rifiuto Rifiuto Ragno Ragno Discutere Discutere Mal di testa Mal di testa Mal di testa Anche se Anche se Anche se Anche se Imbarazzato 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 Contare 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Aumentare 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 Generalmente, timido, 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 gusto, gusto, gusto. Taglia, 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 mal di testa, mal di testa. Anche se, anche se, imbarazzato, imbarazzato. Contare, contare, tutti e due, tutti e due. Aumentare, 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 generalmente, generalmente. Timido, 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 gusto, gusto. Taglia, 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 lamentarsi, lamentarsi. Lamentarsi, lamentarsi. Aspettare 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 Presto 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 Linea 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 Lavanderia Lavanderia Vasto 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 Amichevole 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 Rumoroso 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 Avviso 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 Aspro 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 Lamentarsi Lamentarsi Aspettare Aspettare Presto Presto Linea Linea Lavanderia Lavanderia Vasto Vasto Amichevole Amichevole Rumoroso Rumoroso Avviso Avviso Aspro Aspro Sparare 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 Arachide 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 polvere salato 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 utile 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 dentro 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 palazzo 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 confuso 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 poesia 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 sparare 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 arachide arachide polvere polvere salato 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 utile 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 cravatta cravatta confuso confuso poesia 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 signore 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 dolore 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 copia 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 palazzo misurare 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 passo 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 Ascolta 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 Conoscere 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Obiettivo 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 Differenza Differenza Signore Signore Dolore Dolore Coppia Coppia Misurare Misurare Passo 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 Ascolta Ascolta Conoscere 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Obiettivo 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 Arrabbiato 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 Dove? Mordere. Mordere. Tesoro. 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 Doppio. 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 Lupo. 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 Maleducato. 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 Allievo. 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 Filato. filato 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 condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase arrabbiato dove mordere tesoro doppio doppio lupo maleducato maleducato allievo allievo filato filato condanna frase condanna frase ricco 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 splendere splendere attraverso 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 comunque comunque cucina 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 genitori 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 ulteriore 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 preferire il quarto il quarto il quarto tonno tonno ricco splendere attraverso comunque comunque cucina cucina genitori genitori ulteriore ulteriore preferire preferire il quarto il quarto tonno tonno riempire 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 suolo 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 paura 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 maggior parte maggior parte maggior parte maggior parte maggior parte fornitura Fornitura Gara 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 Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Simpatico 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 Metà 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 Minuscolo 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 Riempire Riempire Suolo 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 Paura Paura Maggior parte Maggior parte Fornitura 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 Gara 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 Linea zigzag Linea zigzag Simpatico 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 Metà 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 Minuscolo Minuscolo Costruire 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo sembrè teatro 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 fortunato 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 parete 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 ospedale ospedale dinosauro dinosauro assistere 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 sbucciare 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 terno sbucciare sbucciare tinha resta Fortunato Parete Ospedale Dinosauro Assistere Assistere Sbucciare Sbucciare Irritato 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 Undicesimo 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 Sciopero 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 Confortevole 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 Crepa Corretta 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 Ruvido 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 Affamato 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 Secolo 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 nascondere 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 irritato irritato undicesimo undicesimo sciopero sciopero confortevole crepa crepa corretta corretta ruvido ruvido affamato affamato secolo secolo nascondere nascondere giovane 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 A voce alta. Lotto. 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 Vacanza. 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 Diventare. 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 Tavolo. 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 Medicina. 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 Fuga. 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 Che cosa? Dentifricio. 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 giovane a voce alta lotto vacanza diventare tavolo medicina fuga fuga che cosa che cosa dentifricio dentifricio contenere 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 prezioso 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 passato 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 vaso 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 bloccare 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 vertiginoso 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 abbastanza salta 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 interessante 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 contenere contenere prezioso prezioso passato passato vaso vaso bloccare bloccare grido grido vertiginoso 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 abbastanza abbastanza salta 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 interessante interessante attamento accanto attanto attiamo attado atto att aquesta Dizionario Già Spesso Capire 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 Presto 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 Diverso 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 Due volte Due volte Due volte Qualunque Qualunque Accanto Accanto Dizionario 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 Già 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 Spesso Spesso Capire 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 Presto Presto Diverso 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 Due volte Due volte Perchè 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 Spazzare Spazzare Tra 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 Ottavo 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 Perchè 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 Dare Ladro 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 Indossare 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 Limite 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 Coraggio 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 Privato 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 Spazzare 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 Tra Tra Ottavo Ottavo Terribile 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 Dare Dare Ladro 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 Indossare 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 Limite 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 Coraggio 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 Privato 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 Pubblico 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 Perficionare Volontà Trova Passaggio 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 Ragazzo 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 Azienda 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 Questi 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 Solitario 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 Giornale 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 Volontà Volontà Trova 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 Passaggio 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 Ragazzo Ragazzo Perfetto Voi Tanto E positive Suy Loro Giornale